Amen. Il nostro tema di oggi è l'obbedienza. L'obbedienza dà a qualcuno la potenza di Dio. Carissimi, se sei obbediente, obbedisce alla parola di Dio, dove andrai a cercare lo Spirito? Perché sarà con te dove sei. Dov'è che cerchi il miracolo? Il miracolo è nella parola di Dio. Che nessuno ci menta. Dio non è cambiato. Come era, come è e come sempre sarà. Come aveva agito, come agisce oggi, come agirà in futuro. Ma il nostro problema è quanti figli di Dio non sappiamo come camminare con Dio. Non sappiamo come toccare l'amore di Dio nel nostro cuore. E darò un po' di versetti, quindi chi ha con la Bibbia, anche tu che hai gli appunti da prendere, sii pronto a scrivere. Vogliamo vedere uno per ricevere lo Spirito Santo come deve essere. E come diventerai quando lo Spirito Santo entrerà in te. Perché abbiamo lo Spirito Santo in te. Ma non sappiamo come agire con Lui. Altre persone hanno delle armi, puoi avere un'arma, ma non saperla usare. E poi un ladro verrà in casa, ma siccome tu non sai usare l'arma che non riuscirai a difendere, perché non sai usare l'arma che hai a disposizione. Cominciamo dall'inizio. Nell'Antico Testamento andremo in Esodo. Esodo 4, Esodo 4, 30-31. E qualcun altro ci prenderà Ezechiele 36, 25 a 27. 36, 25, 27. Allora, leggo nel nome di Gesù. Esodo 4, versetto 30 a 31. Aarone riferì tutte le parole che il Signore aveva detto a Mosè e fece i prodigi in presenza del popolo. 31. Il popolo prestò loro fede. Essi compresero che il Signore aveva visitato i figli di Israele e aveva visto la loro afflizione e si inchinarono e adorarono. Ezechiele 36, 25 a 27. Ezechiele 36, da 25 a 28. 27. Ok. Vi aspergerò d'acqua pura e sarete puri. Io vi purificherò di tutte le vostre impurità e di tutti i vostri idoli. Vi darò un cuore nuovo e metterò dentro di voi uno spirito nuovo. Toglierò dal vostro corpo un cuore di pietra e vi darò un cuore di carne. Metterò dentro di voi il mio spirito e farò in modo che camminiate secondo le mie leggi e osservate e mettiate in pratica le mie prescrizioni. Abbiamo appena letto, ascoltato cosa dice la parola. Esodo 4, 30, 31. 4, 30, 31. Ci mostra l'obbedienza alla parola di
Il nostro fratello qui awuti na nzela na sa kotambola koleka stava camminando per strada aye kokutana na mutu moko boye aza ekukuma ayebi koloba te. e ha incontrato un balbuziente. Mutu wana abengi ye E quella persona l'ha chiamata aye epai na ye ed è venuto verso di lui. abandi koyebisa ye makambo Gli ha detto cose, me ye azokomprendre mpenza makambo mutu azoloba na ye te. ma lui non capiva quello che il balbuziente diceva. Me andimi Ma ha accettato, atosi ha obbedito, abandi koluka koyekola akomprendre mutu oyo aza nani ha voluto cominciare a capire chi era questo epe mutu oyo balbuziente maloba aza koloba ewuti wapi e capire da dove venivano le sue parole. ntango akomprendre E quando ho capito ke mutu oyoyo che questa persona akutanaki na nzambe si è incontrato con Dio, bandeko bible elobi ke la Bibbia dice ndeko na biso azwaki mokumba ya koloba maloba nyonso oyoyo Moïse azalaki koloba na ye epai ya peuple d'Israele. la Bibbia ci dice che Aronne ha preso questa missione di dire, prendere tutte le parole che Mosè aveva ricevuto e riferirle al popolo. Bible elobi na biso La Bibbia ci dice ntango ndeko oyoyo andimi koloba maloba wana epai na peuple na Israele, quando Aronne ha riferito tutte quelle parole al popolo di Israele. Bible elobi ke bato babandi kondima liloba mpe miracle ebandi kosalama. La Bibbia dice che il popolo ha creduto a quelle parole e prodigi sono stati fatti. Ndeko na biso oyoyo Aaron Aronne azwaki makambo nyonso banda koloba na serie ha preso tutte le cose che gli dicevano sul serio epui bato bayokaki ye e le persone l'hanno ascoltato epui bato batosaki maloba oyo ezali koloba e hanno creduto alla parola che diceva epui miracle ebandi kosalama. e i miracoli sono capitati. Toki Ezekiel kuna azoloba nini? Ma vediamo come Ezechiele cosa dice. Alobi nakopesa bino Vi darò mai acqua ya bomoi di vita oyo ekosokola bino che vi laverà, oyo ekopetola bino che vi oyo purificherà, ekolongola bino na bastress nyonso che vi toglierà di stress, mulungezi il caldo. mai wani kosokola bino. No, quell'acqua ti purificherà. Abi nakolongola motema Toglierò il cuore oyo ya libanga di roccia, bandeko carissimi. bamingi na motema libanga Tanti hanno un cuore di roccia, me nzambe aza na beso tolongola ma Dio motema vuole che togliamo quel cuore di roccia. okolokolamo ndenge nini Come lo toglierai? na nzela mabondeli. Pregando. Amen nayebi te ozwi likonfini nini Come hai preso il la tua quarantena? Come è stata? bato mingi bakomaki bandimi mpo azobanga akufa. Tanti sono diventati cristiani per paura della morte. ya solo na nkombo na yesu È vero, nel nome di Gesù. nakopesa bino Vi darò motema il cuore ya mosuni. di carne. Bandeko Carissimi. nzambe aza koloba awa Dio sta dicendo na bakoko na biso ai nostri antenati, bana i Israele figli di Israele, oyo bazalaki kovanda ndenge ngani tozali kovanda boye. che erano qui come anche noi siamo qui. mosakoli Ezekiele Ezechiele il azali kozwa profeta makambo ya nzambe era andato a Sinai azali kokutisika libota na Israele. e dava le parole di Dio Nzambe achange te al popolo di Israele. ndenge Dire lo okokoka stesso, nzambe come il azali servitore koza di Dio koloba nzambe prende le cose da azali Dio kokisa kati na biso e ce le eloko riferisce osala biso mabe tozali motema ya libanga di quello che fa male, che abbiamo un cuore di pietra, tozali motema ya botosi un te cuore che non obbedisce, un tozali motema ya kondima cuore te che non crede. me nzambe tata Ma Dio alingi Padre lelo oyoyo vuole che oggi apesa biso molimo na ye il suo spirito, molimo na ye il suo spirito oyo akomikitisa di umiltà, molimo na nzambe perché lo spirito di eza kati na Dio yo è dentro di te eza na respect moko e monene. quindi ci vuole rispetto. Alors soki nga na respecte molimo wana Quindi te se io non rispetto lo Spirito Santo nazo respecte nzambe te sto rispettando Dio. ndeko ngano tomoni nzambe wapi Io e te non vediamo Dio, tomoni nzambe mpa ndeko nanga nazomona lo boye. vediamo soltanto nel nostro fratello vicino a noi. Alors siko ndeko oyo ozomona boye Il fratello che vedi davanti a ozoneglige te ye lo
avanti. Eppure, ma che spirito hai dentro di te? Quindi ci deve essere un qualcosa di rispetto mentre io parlo. Ça veut dire Significa che sto onorando il Dio dentro di lui. Rispetto. Non è schiavitù. Io ti rispetto, anche tu rispettami, perché lo spirito di Dio è anche dentro di me. Leggi bene Ezechiele. 25 à 27. Rileggilo per bene. L'anda bien. Segui bene la lettura. Vi aspergerò d'acqua pura e sarete puri. Amen. Tellement simbano. Fermati lì. Nakobwakela bino mai ya kitoko. Vi aspergerò acqua pura. Bokokoma kitoko. Che diventerete puri. Amen. Amen. La Bibbia dice: nakopesa bino, vi darò, nakosokola bino, vi laverò, bokokoma, perché voi diventiate come sono puro io. Noi cerchiamo, noi dobbiamo voler diventare come il nostro Signore Gesù Cristo. Sì, sarà difficile, ma tu metti un passo, fai un passo, e lo Spirito Santo farà il secondo, e il terzo verrà fino a che dirai: ah, sto andando all'immagine di Cristo, sto diventando pulito. Io vi purificherò di tutte le vostre impurità e di tutti i vostri idoli. Amen. Ci purificherà con tutte le idolatrie. Ci laverà da tutte le idolatrie e diventeremo puliti. Cos'è che nascondi nel cuore? Il pastore lì, vieni, diglielo, pregherà. Leggi ancora. 26. Vi darò un cuore nuovo e metterò dentro di voi uno spirito nuovo. Amen. Amen. nakopesa bino motema ya sika, vi darò un cuore nuovo, nakotia sukati na bino molimo ya sika, e metterò in voi uno spirito nuovo. toleki mutu moko atanga na biso na Ebrei. Leggiamo in Ebrei. Sikoyo tokomi na ntango na biso ekondima na ya sika. Adesso siamo adesso nel Nuovo Testamento, Nuova Alleanza. Mutu biso atanga biso na Ebrei. Ebrei 9:14, pardon. Nous avons dit à Luca 1, 35 à 38. Ebrei 3. Ebrei 9. 9:14. 9:14 Carabamba. Quindi nous avons à Luca 1, 35 à 38. Leggo nel nome del Signore, Ebrei 9, versetto 14. Quanto più il sangue di Cristo, che mediante lo Spirito Eterno offrì se stesso puro di ogni colpa a Dio, purificherà la nostra coscienza dalle opere morte da servire il Dio vivente. Luca 1, 35 à 38. L'angelo le rispose: lo Spirito Santo verrà su di te e la potenza dell'Altissimo ti coprirà dell'ombra sua. Perciò anche colui che nascerà sarà chiamato Santo, figlio di Dio. Ecco, Elisabetta, tua parente, ha concepito anche lei un figlio nella sua vecchiaia, e questo è il 6° mese per lei, che era chiamata sterile, poiché nessuna parola di Dio rimarrà inefficace. Maria disse: ecco, io sono la serva del Signore, mi sia fatto secondo la tua parola. E l'angelo partì da lei. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Queste due parti che abbiamo letto
Pensiamo alla fede, botosi. l'obbedienza, il credere. Kono Yesu Masia na 9, Il 14. Signore Gesù nell'Ebrei 9,14 Balobi amipesaki sans tache. si era dato puro, senza macchia. Tala boni batashi biso tozana. Guarda quante macchie e colpe abbiamo noi. Batashi boni toza kotambola nango na nzela. Quante colpe portiamo in giro. Batashi boni toza komema na ndako ya Nzambe. Quante colpe portiamo, quante macchie portiamo nella casa di Dio. Pasteur Fuka za Nzambe. Il pastore Fuca non è santo. Pasteur Fuka za Nzambe te. Il pastore Fuca non è Dio. Pasteur Fuka za combattere come un santo. Sta combattendo per diventare un santo. Pasteur Pola za Musanto Il te. pastore Pola non è un Pasteur santo. Pola za Nzambe te. Non è Dio. Pasteur Pola za combattere Ma sta combattendo per diventare santo. Per essere santo. Amen. Soko munena mabe. Se lo vedi nel mare, Asa muntu. è una persona. Akoki kokusa de er. Può fare un errore. Soki ba Pierre o bavana na Yesu boyi. Se Pietro, gli apostoli, O bavana na kolo Yesu. che erano con Gesù, Basala ki bebere. hanno fatto degli E errori. kole kaboni na biso. E allora noi, Me kotambo na komba mo na Nzambe na nzela piata. ma non andare con il nome di un uomo di Dio in giro a parlare male di lui. Ezali na mutu moko ya mipesa ki santache. C'è qualcuno che si è dato senza macchia, Ezali kolo Yesu Masia. che è Gesù Cristo. Yango molimo na ye. Ecco perché il suo spirito Yango za kotambola kati na mangomba. sta in mezzo a noi. Nani akozwa molimo wana? Chi riceverà quello spirito? Atambola santache. Che cammini senza macchia. Toyoki na Luca 1, 35 e 38. Abbiamo sentito in Luca 1, 35 38 Jeune fille moko boye. una giovane ragazza Avandi na kwele moko boye. era nel suo angolo, Azumwa miroir na ye. ha preso il suo specchietto, Azumwa rouge à lèvres na ye. ha messo il suo rossetto, si specchiava. Abonaka bulu. E poi vede Mutu mo akomela ye. che qualcuno viene verso di lei. Amen eh. Mitiana msiko place na ye. Metti un po', mettiti al tuo posto. Mitia sikoyo yo. Mettiti al suo posto. Moi j'amimeli ye. Un angelo le è apparso. Aza pe na chone moko boye kuna trubela ye tete na ne mukete. E c'era pure un ragazzo di cui era follemente Saka innamorato. moni Joseph te na soir donc moi la bien santé. Se non veniva Giuseppe ogni sera non dormiva bene. Mamoni ka chomo ka bimela ye. Oppure vede qualcuno Alobi ngolo na Nzambe mona ni kati na yo. che gli dice giovane piena di grazia. Molimo mo santo ko ya likolo na Lo yo. Spirito Santo verrà su di te Oko koma na semi. e concepirai un Oko bambino. mota mwana. Avrai un bambino Mwana mo pa kozala e mosanto. quel bambino sarà santo. Wow. Wow. Mais réponse ya mama ozani. Qual è la risposta della mamma? Soki ngana yo koloba nini? Se fossimo io e te, se fossimo stati io o te, Okake kozala liboma yo. gli avresti detto ma sei fuori. Bande ko bo kontina likolo ya ngoyo. Il regno dei cieli è questo. Ya solo na kombo na Yesu. È vero nel nome di Gesù. Bo kontina likolo ya Il ngoyo. regno dei cieli è questo. Makambo so to tia na ba pratique Se te. non mettiamo queste cose in pratica, Oza ko nous sommes sima biso moko. ci stiamo rallentando da soli. Parce que makambo oyo yelaki bandeko na biso. Perché queste cose che sono successe a questi fratelli ezali koyela biso ni manière ditotre. ci stanno capitando in un modo o nell'altro. Soko okoti na molimo, Ma se tu entri nello spirito, ntango ebanda kokomela yo, quando ti capiterà, ntango nde yo kocomprendre è lì che capirai. ke makambo elengi kolekso na mosuni boye, Quello che è capitato al nostro fratello na mosuni na carne, nella carne, ngai ezoyelanga na molimo. a me sta succedendo nello spirito. Amen eh? Mama Maria awawa Mamma Maria, alobi tika esalemela mowumbu na yo ndenge ha risposto che sia fatto secondo la tua volontà. bandeko. Carissimi, Oyebi combien de choc mama nazwaki? sapete che shock, trauma che aveva avuto?
Prima era in casa sua, con sua madre, suo padre. Ma perché non ha temuto niente? Perché sapeva che nel suo cuore era innocente, che non c'era niente di male in lei. Togliamo la menzogna. Anche se il dolore verrà, Dio ti difenderà sempre. Dio non ti lascerà mai. Perché tu sei nella sua strada. Perché sei obbediente a Lui. Ma vi rendete conto di che dolore deve aver provato Maria in quel momento? E mamma di chi? Capisci che dolore doveva aver provato? Che dolore! Ma ha detto la verità per essere difesa da Dio. Ecco perché il regno dei cieli sono i violenti che ci entrano. Chi sarà svergognato per il nome di Gesù, ma no, è senza colpa. Amen. Senza colpe davanti al Signore. A noi ci avevano detto un proverbio, un consiglio. Ok, cos'è l'evangelizzazione? Se sei all'evangelizzazione, fai l'evangelizzazione. In giro per Padova, Napoli, Francia, Stati Uniti. Se arrivi la notte e tutti dormono e tutti gli hotel sono pieni e vedi una prostituta e gli chiedi cosa fai qui di notte e ti chiede questa prostituta ti chiede ma cosa ci fai qui e gli spieghi che sei venuto per viaggio di evangelizzazione e ti dice vieni a dormire a casa mia e vai a casa sua, ti mette un posto dove dormire e dormi, lei va in camera sua e dorme. Se esci al mattino e la gente ti vede, cosa dirà? Fratello Nati, cosa dirà la gente? Ha dormito da una prostituta. Avrai paura di predicare la parola? Tu avrai paura? No, non avrai paura. Non posso aver paura. Perché nel mio cuore con Dio siamo a posto. E quello che la gente dirà fa niente. Non avrei paura perché il tuo cuore con Dio siete insieme. Dio ti aveva protetto perché tu non possa cadere nelle mani di qualcuno che potrà farti del male. Sei entrato, hai dormito e il giorno è arrivato e benedicila. Grazie, che Dio ti benedica. Ma casomai cambia lavoro, ma che Dio ti benedica. Le predichi la parola. La missione che Dio ha messo in te. Maria non ha avuto timore perché ha detto che sia notte, che sia giorno. Io avevo già detto che la tua volontà sia fatta. Io e te abbiamo bisogno che la volontà di Dio sia fatta nella nostra vita. Ma dobbiamo sapere che ci sono delle conseguenze.
In Gioele la Bibbia ci dice che i vostri figli sogneranno, riceveranno profezie e parleranno lingue nuove e faranno prodigi. Atti anche lo dice. Quello che Gioele ha detto aveva profetizzato cose che sarebbero accadute. E noi cristiani siamo dei profeti. Dobbiamo pronunciare cose che succederanno. Amen. 1 Corinthiens. 1 Corinzi. Adesso guarderemo l'opera dello Spirito Santo in noi. Dobbiamo veramente entrare in profondità delle cose che leggeremo adesso. Perché sono queste cose che ci daranno la forza di tenere e proteggere lo Spirito Santo in noi. 1 Corinzi 2 10 a 12 10 fino a 12. Se qualcuno anche in francese può leggerlo anche dopo. A noi Dio le ha rivelate per mezzo dello Spirito, perché lo Spirito scruta ogni cosa, anche le profondità di Dio. Infatti, chi tra gli uomini conosce le cose dell'uomo, se non lo Spirito dell'uomo che è in lui? Così nessuno conosce le cose di Dio, se non lo Spirito di Dio. Ora, noi non abbiamo ricevuto lo spirito del mondo, ma lo spirito che viene da Dio per conoscere le cose che Dio ci ha donate. In francese. Dieu nous les a révélés par l'Esprit, car l'Esprit sonde tout, même les profondeurs des dieux, lesquels des hommes en fait, connaît les choses de l'homme, si ce n'est l'esprit de l'homme qui est en lui. De même, personne ne connaît les choses de Dieu, si ce n'est l'esprit de Dieu. Or, nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, mais l'esprit qui vient de Dieu, afin que nous connaissions les choses que Dieu nous a données par sa grâce. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Bandeko. Carissimi. Dio ci ha dato ogni cosa per grazia. La grazia di Dio viene per obbedienza. L'obbedienza vuol dire obbedire a chi hai davanti. Che abbia i soldi, che sia senza soldi, che sia grande o piccolo, che sia bello o brutto. E quella persona che quando tu gli obbedirai vuol dire che stai andando nella perfezione dell'obbedienza di Dio. Ecco perché la Bibbia dice che ci ha dato lo Spirito Santo che scruterà le cose di Dio. Spirito di Dio che dentro di me mi dirà cose che vengono da te. E quello che è in te sarà capace di aiutarti a dirmi le cose che Dio ti ha detto su di me. Ma non dire menzogne. Amen. Amen. Non menzogne. Bisogna tenere le cose di Dio e leggere la Bibbia. Nessuno può scrutare le cose di Dio se non per lo Spirito Santo.
molimo na nzambe Lo Spirito di Dio azali kopesa biso maloba oyo nzambe azali kobongisa mpona biso. ci dà le parole che Dio prepara per noi. Molimo Lo mosanto Spirito azali Santo komina biso na botosi ya kotosa eloba na ci nzambe. sta dando l'obbedienza nella parola di Dio. Soki tozali kotosa leta Se obbediamo allo Stato, po akopesa biso amani, perché abbiamo paura delle multe, po akotia biso na prison, perché abbiamo paura della prigione, lumo kasi epai ya nzambe eza te. pensate che da Dio non ci sono delle conseguenze negative? Ndeko tosala attention, Fate attenzione, tosala attention bandeko, facciamo attenzione, totosa nzambe. dobbiamo obbedire a Dio. Tala biso tofanda bamaske na munoko. Guardate, abbiamo le maschere in faccia. ezo te ya biso teke tokanga mpe monoko na biso na molimo na maloba mabe. Ci deve insegnare anche a chiudere la bocca spirituale e non dire cose cattive. ezo te ya biso te Non ci insegna, tozomata te. non saliamo. Nzambe tata Dio alingi bato oyoyo vuole che le persone baza kolukaluka che cercano makambo ya molimo mosantu. le cose dello Spirito Santo. yango wana fo kokontrole mpe makanisi na biso na ntango ya priere. Ecco perché dobbiamo controllare i nostri pensieri mentre preghiamo. ntango omoni ozolinga kobima na priere, Quando vedi che stai per uscire dalla preghiera, bengana molimo wana na nkombo na yesu, caccia quello spirito nel nome di zonga Gesù. na priere. Torna in preghiera. mutu oyo ayambi nkolo yesu masiya, Chi riceve il Signore come Signore Salvatore, oyo azwi molimo na nzambe, chi ha ricevuto lo Spirito di Dio, oyo motema libanga elongwe kati na chi ye, ha tolto il cuore di pietra dal sé, motema ya kosambisama elongwe kati na ye, il cuore orgoglioso è uscito da lui, mpo eloko oyo ebebisaka biso liboso ya perché ciò che nzambe ci rovina davanti a Dio ezali masumu, e il peccato ezali berere sono gli o errori, berere tozosala. gli errori che facciamo. lelo oyoyo Oggi kola nyonso pa mai kati Dio na biso. vuole versare un'acqua pura su di noi. lelo oyoyo Oggi kola aza kolongola motema libanga kati na Dio biso. sta togliendo il cuore di pietra. lelo oyoyo Oggi kola azopesa biso motema ya mosuni. il Signore ci dà un cuore di carne. lelo oyoyo Oggi kola azopesa biso molimo ya sika. il Signore ci dà uno spirito nuovo. tika kola pambola biso. Che Dio ci deve.